in direttissima. In direttissima. Si parte così. E si parte così, signori. Benvenuti e bentornati sul canale del Team FS. Oggi Angler Park con un bel po' di pesciotti, potrei dire. Siamo arrivati ieri e per adesso i pesci non mancano, anzi abbiamo con noi le esche nuove e stanno decisamente pagando. No, fermo. Ripartiamo dall'inizio. Questo è un mostro, fratello. Ce la fai? Dai che ce la fai, dai che ce la fai. È un mostro! Sono arrivato nel momento giusto. Oh, direi che mi hai dato benvenuto, Col botto, col botto. Buonasera. Benvenuto col botto questo. Partito subito. Forse non vorrei azzardare, ma over. Ci siamo ragazzi. Pesatura. Abbiamo un bel pesce. Appena arrivato Luca. Bene così, bene così. È lunga e vecchia, è un pesce vecchio questo. Ci siamo ragazzi. Secondo pesce della giornata. Sempre regina. Ma esattamente il doppio del peso dell'altra. Partita un'altra canna. Jackpot, subito, secondo pesce, over 20, siamo qua per questo. Bella, guarda là come vola negli abissi dell'Angler Park. Subito, Bella lì, mi prende il pescione in faccia. appena arrivato. Over. Eccoci ragazzi, ci siamo, tutto pronto. Sono arrivato, ho preferito allestire subito il campo perché il tempo non è quello dei migliori, hanno messo pioggia stasera e poi sono anche con Toby, quindi ho dato un po' la priorità a lui, difatti è già bello sparanzato. E adesso tutto pronto, terminali pronti, inneschiamo le mitiche ABA, l'esca che abbiamo sviluppato insieme a Casalus. Qui ho una presentazione, ho mezzo omino di neve, si può dire funghetto, e Combi Rig, ormai per chi ci segue lo sapete, il mio terminale perfetto, proprio d'eccellenza, terminale che prediligo nella maggior parte delle acque. Ho montato un chloro, però l'amo è significativo, insomma, penso che su questo terminale possiamo montare l'amo che vogliamo. ABA, ovviamente sacchettino con del pellet e un po' di stick di Casalus e ABA sempre pronte e adesso possiamo andare a calare. Ragazzi, è lontana, ferra. C'è, qualcosa c'è. Bentornato all'Angler Park. Ci siamo. Adesso bisogna capire solo che cos'è. Che ogni tanto senti che si impunta. Solo che, sono sincero, questa canna l'abbiamo calata abbastanza lontano. Vediamo cosa ci riserva l'Angler Park questa notte. È lontano, quindi posso dedurre poco. Pesante sembra pesante, però la conferma ce l'abbiamo solo quando la vediamo. Alright, grande Toby. Oh, e le ABA colpiscono anche all'Angler Park. Le aba, signori, le aba. Omino di neve, omino di neve. E andiamo ragazzi. E scappotto così. Primo pesciotto. Molto soddisfatto. Gran cattura con le ABA. Innescato un omino di neve. Ha regalato subito, posso dire. Dopo forse mezz'ora dalla calata. La canna più lontana sono circa sui 130 metri. Decisamente un bel pesce. Oh.
Un bel pesce mi toglie subito il cappotto. Subito. Andiamo. Sicuramente un combattimento impegnativo, estenuante. Quindi facciamola riossigenare bene. E quando è pronta se ne va. E andiamo, si scappotta. Andiamo. Ciao ragazzi, è mezzanotte passata, c'è tanto freddo, Tanto freddo. ma non molliamo, Sotto una leggera pioggia. piovigena, tanta foschia, tanta umidità, ma è partita. È partita e si è girata, ci sta venendo un po' incontro. Questa mattonella. Un pesciotto arrabbiato direi. Sempre con le ABA. Mitiche ABA. Mitiche aba. Avevo innescato sempre un omino di neve. Una bella trippona, guarda che panciona, ed è piena di aba. L'innesco mitico. Adesso si è rotto il gommino, però. L'innesco è quello, aba, Sì, amo senza ardiglione. omino di neve. E via. Ripresa con Toby, le carpe. Il pesciotto c'è. Un altro bel reginotto. Sì. Ci siamo. Un inizio di sessione molto piacevole direi. Promettente. 4 pesci a guadino. Direi anche bei pesci d'Italia. Soddisfacente il tutto. Poi innesco mitiche aba. Stanno regalando. Soddisfatto. Bel pesce. Ci siamo, 2:30. Partita ancora. Mezzanotte e mezza ha fatto una doppietta. Adesso è partita ancora. Micidiale. Aba. Sempre con le aba. Ci siamo ragazzi, le aba non mancano un colpo. Nel cuore della notte. Cioè, La pioggia continua a cadere, ma i pesci rispondono. siamo ancora qua ragazzi. Estenuante, guarda, porca. È imbestialita. Non si fa vedere. Non ce la fa più. Il ginone incazzato duro. E ancora, mitiche aba. Senza ardiglione, si è già slamata nel retino. E andiamo. Un altro bel pesce, decisamente in forze. Mi ha fatto tribolare parecchio. Sì, un gran combattente. Sì. Sudata. Però le aba colpiscono ancora. Mitiche aba. Fiducioso della pallina che abbiamo creato. Andiamo. E ci siamo, sotto la pioggia, è partita anche a me. Una bella specchiotta. Ora andiamo a rilasciarla subito, dai. Andiamo a riparo, la lasciamo andare, andiamo a riparo.
Chissà cosa ci c'è là, sotto la superficie dell'acqua. Ragazzi, tanto per rendervi l'idea, non avevo ancora messo il filo dentro l'avvisatore, che è partito subito. Infuriate ste carpe. E andiamo dentro. È bellissimo specchi, anche per me. Ormai penso che ci sia capito. Omino di neve. Abba, alla vecchia. Oppala! Oh, questo è un bel pesciotto. Questo è un bel pesciottino. La foto questo. Per le mitiche Abba. Buongiorno ragazzi, mi sono svegliato, ho ricalato le canne ed è partita subito. Partita con la dambolina laba. E sembra anche un bel pesce, combattivo sicuramente. Altra specchiotta. Ragazzi, ecco qua la dambolina più spugnetta, amo steso per terra, dambolina che gli galleggia sopra. E ha colpito, ottimo. Bella specchiotta, piccolina, combattiva, li lasciamo subito. E ci siamo, abbiamo riempito il barchino con 2 kg di aba, innescato dambolina l'aba, 5 minuti e partita. Speriamo di portare un altro bel pescione in camera come quello di ieri. Sì ragazzi, siamo arrivati ieri e diciamo che tra il maltempo, Toby, allestire l'accampamento e lanciare le canne e cercare gli spot con il buio non è stato il massimo e quindi abbiamo rimandato l'introduzione di questo bellissimo video, direi. L'Angler Park ci è mancato. Io avevo tanta nostalgia di Angler e adesso so anche il perché. Angler Park è un posto che merita. L'anno scorso abbiamo fatto un'ottima sessione insieme agli amici Mattia e Laura che salutiamo. Sì, ci siamo divertiti tanto, tanti pesci bellissimi. Sì, molto molto bello e questa sessione sembra ripetersi un po' come l'anno scorso, posta diversa, ma direi che ne parliamo più tardi. Aggiornamenti a dopo, adesso prendiamo questo bel pesciotto. E le damboline si riconfermano. Appena partita Luca, stavamo tirando su la reginotta che è partita in diretta a me, è partita quasi in diretta anche a Luca. Io ho preso una reginotta, siamo sotto i 10 kg, anche se sembrava molto di più. Adesso la liberiamo subito, così ricaliamo e vediamo Luca cosa ha incannato. Un bel toretto, dai, un bel toretto. Non è over, ma mi ha fatto divertire un sacco. Sempre Aba, le mitiche Aba. E soddisfazioni che si trasformano in palline, signori. Ciao tripona. Bella ciò. Sta schiena. Non c'è tregua per il Team FS. Non l'ho ancora vista. Non sembra il pescione da 20-30 kg. Altro reginotto, stesso ceppo. Sempre con la solita dambolina. Con questa dambolina ormai ci ho preso 4-5 pesci. Tanta roba, vuol dire che sono durature. Soddisfattissimi delle abe, ragazzi. Sì. Perché stanno catturando molto più di tutte le altre palline commerciali che stiamo usando. In più adesso abbiamo fatto sia le Dumble,
Hello bait, le pop-up. Siamo partiti da una linea di pastura, dopo che abbiamo trovato giusti componenti, il giusto equilibrio, abbiamo fatto anche la linea pop-up e bilanciata. Oh, bel pesce, bel pesce. Vai. Vieni dentro. Vado a vedere così in velocità. No? Piccolina. Divertente lo stesso perché hanno acqua, insomma non è un lago super fondo, però hanno acqua dove correre e tirano ragazzi, tirano da matti questi pesci. Buon ragazzi, ora la slamiamo e la rilasciamo subito, così andiamo a mangiare anche noi. Ciao ragazzi, ora andiamo a ricalare la canna. A questo giro ci faccio un sacchettino, magari riusciamo a farle mangiare ancora prima. Sacchettino con dentro il pellet alla fragola di grosso diametro e pellet al pesce diametro 6 mm e poi c'ho un po' di Method allo Scopex e farina di pellet. Andiamo a fare un sacchettone e andiamo a calare col barchino. Questo terminale che vado a mettere sul barchino, terminale semplicissimo, qualche centimetro più lungo, perché l'anno scorso quando siamo venuti qua all'Engler, posta 12, che ci siamo divertiti tanto, buttavamo giù dei rig semplicissimi, anche leggermente più lunghi del solito. Dambolina, aba, bilanciata, piccola spugnetta e la presentazione sarà circa così. Oh, ma sto barchino è vuoto. Dove sono le aba? Dove sono le aba? C'è solo un sacchettino di pellet mix. Dove sono le nostre armi segrete? Dove hai messo? Dove hai nascosto le aba? Le nostre armi. Le armi. Eccole le aba, insieme al sapone. Eccolo le armi. Armi segrete per Diciamo- il TFS. Diciamo che l'etichetta è ancora in via di sviluppo. Proprio così ragazzi, guardate, tac, mitiche aba, Da pastura. la pastura, entrano in pesca subito, lavorano benissimo, vi lasciano un bel letto di pastura sul fondo La linea pastura. e poi alla fine questo sarà anche la presentazione. Tappeto di aba, da pastura e dambolina. Cosa fai? Rubi i segreti? E questo non bisogna filmarlo. Cos'è? Cosa stai mettendo dentro? Fioccato, pellet, aba. Aba tritate. E poi ragazzi, per un occhio più esperto, forse in questa sessata non ce n'è neanche una, però qua dentro c'è una pallina top secret, la linea nuova del Team FS che ancora non si può sapere niente. Ciao! Siamo all'Engler Park. Felicissimi di essere tornati, di essere qua. Sì, gasatissimi potete Non immaginare. vediamo l'ora di vedere come andrà a finire. Abbiamo scelto una posta simile a quella dell'altra volta, ci troviamo dall'altra parte del lago, sempre vicini alla rete, posta D, una posta che ha regalato una bellissima 27,5 kg 2 settimane fa, un pescione quasi record di questo lago, il record parlando con Mattia è di 29 kg, regina, bellissimo pesce immagino. Sì. Carpe di taglia inferiori hanno una forza davvero brutale, quindi chissà quei pescioni lì Sì. da 27, 29
Poi comunque ce n'è parecchie, sopra i 20 kg, e speriamo di prenderne qualcuna anche quest'anno. L'anno scorso le abbiamo prese, abbiamo avuto la fortuna di prenderle. L'anno scorso tra l'altro abbiamo avuto una media taglia davvero alta, tantissimi pesci di taglio importante, sopra i già. 15 kg. Siamo venuti nella stessa stagione, è autunno, però siamo venuti a novembre quest'anno, l'anno scorso era a settembre, c'era qualche grado in più e insomma speriamo che queste condizioni di un po' più freddo, poi hanno messo anche qualche goccia di pioggia, speriamo non influisca troppo sulla pescata, sull'attività del pesce. Vero, vero. Sappiamo comunque che qui la taglia del pesce è molto alta. Stiamo pescando dall'altro lato della rete, che l'anno scorso eravamo nella prima parte di lago, quest'anno siamo nella seconda parte di lago. Il gestore comunque ci ha detto che il pesce passa da una parte all'altra, però comunque i pesci che sono abituati a girare in questa parte non sono abituati a girare di là. Quindi siamo curiosi anche di vedere che ceppi di carpe prendiamo. E l'anno scorso abbiamo fatto davvero di tutto e di più, ma comunque abbiamo preso davvero tantissimi pesci. Sì, bellissimi. Andate a vedere il video perché è davvero stupendo. Abbiamo fatto specchi, regine di tutti i ceppi, di tutte le forme, orologi, pesci lunghi, pesci di taglia, pesci un po' più piccoli e siamo divertiti tanto. Sì. Speriamo di rifare una cosa simile anche quest'anno. Sì, dato da quella sessione abbiamo deciso di tornare e con noi abbiamo deciso di portare le mitiche ABA, un'esca che abbiamo sviluppato insieme all'Uscar Fishing. Direi, nello specifico, abbiamo studiata con il mitico Dave, con il buon Dave. Grande Dave. Avete visto sicuramente qualche video con lui. Dave di Luz, qualcuno di voi lo conoscerà anche sicuramente. Sì. Lui dedica la stessa passione, insomma, lo stesso impegno che abbiamo messo noi per questo sviluppo, ce l'ha messo anche lui e siamo molto soddisfatti. Sì, molto soddisfatti, molto curiosi di come può andare qua l'Angler, perché Sì. comunque ci è capitato di usarle un po' qui, un po' là, fare qualche sessione veloce o darle a qualche ragazzo che l'ha provate per noi e di pesci ne sono usciti Sì. in tutte le acque, davvero in tante acque, sia corrente che lago, lago grande, lago piccolo. Quindi siamo davvero curiosi anche noi perché questa qua dovrebbe essere la prima sessione ufficiale che ci facciamo proprio per testare bene le ABA. La prima sessione ufficiale con il mix, diciamo, perfetto. Perfetto, proprio da test. Sì, dopo tutti gli sviluppi insomma che abbiamo fatto, questa è la pallina che secondo pensiamo... noi è arrivato è la pallina che è arrivata al termine Sì. delle modifiche dopo Sì. tanti anni. Pensiamo sia quella ufficiale, ecco, quella ufficiale. Sì. C'è da dire che per i veri fan, per chi ci segue dall'inizio, i primi video in po' di volano erano proprio con questa pallina, con le ABA. L'acronimo insomma Chissà sa dei gusti. E niente ragazzi, siamo qua, acque nuove per queste palline, ci proviamo e teniamo le dita incrociate, insomma, speriamo bene. Siamo curiosi. Speriamo di portare ottimi contenuti e che dire. Ci vediamo dal materassino. Con l'attaccapanni rotto, pestato dal trattore. Ritrovato dopo delle settimane. Ritrovato in mezzo al campo arato. Il genio ragazzi, il genio. Vai bello, vai. Ma va quel barchino con la batteria appena cambiata? Boh, canna calata, altezza quarta quinta boa. Ora non ci rimane neanche aspettare, sono sicuro che partirà anche a breve. Bisogna riuscire a far partire gli altri spot e poi siamo in bolla. Ieri ho fatto solo una partenza con le altre canne e ho fatto l'over 20, quindi speriamo anche oggi di riuscire a farla partire e chissà, magari arriva anche un bel pesce. È che mi sa che questo stava registrando. Questo è ripreso a Tadas. Sì, perché ti dici fai video, fai video. Io che ti guardavo. Per Instagram.
tutto che non so fare. Non posso dire questo. Tieni premuto come sei normale. Devo tenere premuto? Sì. Ai. E ci siamo ragazzi, ci siamo, nuovo giorno, ma stessa cosa, pesci a nastro, partita in diretta mentre stavamo facendo una clip video, mi sa che, No! no, si è slamata, Come si fa a inviare? si è slamata, fa culo, mandalo, va, postalo. Mollo il dito. Sì. Vecchio, c'è un pesce qua attaccato. Che cazzo? La reginotta scura, molto timida. Non è neanche partita. Finalmente è partita anche la terza canna. Non so da quanto tempo era lì. Dentro. Ottimo innesco quello è. Ottimo innesco. Bella boccuccia anche. Bella boccuccia questa. Ha mangiato molto timidamente, ma le aba a omino di neve. Arduk bait del 20, pop-up, mezza 18. pop-up del 18, colorazione giallo, gran mix, gran pallina. E ci siamo ragazzi, anche al tramonto i pesci non mancano. Bellissimo pesce, in salute, sano. La partenza timida, ma è partita anche la terza canna, quindi tutte le canne sul polso sono partite ed è un ottimo segno. Vuol dire che c'è attività, il periodo è buono, ora andiamo a ricalare e speriamo sempre in pesci più grossi. Questa è la big della punta. Era grossa, eh? Ci siamo, partenzone. Mentre stavo facendo uscire il barchino della regina di prima, partenzone a Luca. Il sole ormai è nato giù. Sempre brutto quando va giù il sole, ma abbiamo una bella specchi in materassino. Una bella cisettella questa è. Le prese con le specchione, arrabbiate. Se ci vuole fare fotografare questa cicciona. No. E stavolta ci accontentiamo. Comunque è un bel pesce. Sicuramente over 18. Bella grossa. Non voleva farsi fotografare. A noi Riccardo ce l'abbiamo lo stesso. Ehi! Ciao. Continuo ancora, Eh? Vado a prendere di continuo. Ci stiamo divertendo, dai. Bene, dai.
Appena è calato il buio, signori. Buonasera ragazzi. Sono Ciao. le 6. Un altro combattente in canna, non so. Tira tantissimo. È 5 minuti che ho la canna in piega a 90 gradi, cioè. I pesci qua si fanno andare da lei. Adesso ragazzi, piccolo momento critico, ho dovuto mettere via un attimo il telefono. Ma guardate che pesce che ci ha preso Andrea. Sempre le damboline. Dumble del 18. Ci siamo ragazzi. Un altro bel pesce, davvero, un'altra bella specchi da 17 kg. Davvero soddisfatto, davvero soddisfatto. Ho preso con la Dumble, Aba. Una sorpresa anche per noi, una pallina che abbiamo fatto noi, che sta regalando ovunque e siamo davvero soddisfatti. Abbiamo fatto anche le palline da innesco, le hardhook bait e le Dumble, e sia quelle da pastura. E guardate, una Dumble Aba, palline da pastura Aba, e guardate ragazzi, stupendo, felicissimo, un bel orologio, un bel pesce. Nel cuore della notte con un pescione, e anche stanotte non andiamo in bianco. Gran pesce, reginone, una media peso abbastanza alta, tutte 15, 16, qualche pesce sotto i 10 kg, ma la maggior parte tutte così. Gran pesce. Andiamo a rilasciarla, torniamo a letto. Pesce sano, salute. Dai! Andiamo, non si fa attendere. No, no.
Vabbè dai, va bene lo stesso. Tanto abbiamo visto, calata veramente 10 minuti fa, partita subito. Partita subito, va bene dai. Ciao. Avete immortalato, vedo. Alla, Sì, il eccola, bestione. eccola. Con questo ho immortalo. Aspetta che vediamo. se la becco. Ah, te lo dico, ci impiegherò un po' a recuperarla, Tranquillo. Questo è il più grande che c'è nella zona, sono i laghi dell'autostrada, no? Questo qua è fondo 12-13 metri. Per quello che ci sono pesci grandi. Oh, yeah. Ehi, perdonami, è bravissimo, è solo senzusta. Scusami. Grazie. Toby. Dai, vieni qua. Ragazzi, sappiamo che dobbiamo lasciare comunque il passaggio perché comunque una zona pedonale ci può fare un tratto di giro del lago, insomma. E Toby con la sua lunghina, col suo guinzaglio, non può tanto che aiutare. Comunque direi che sembra un bel pesce, Sembra un bel pesce, vediamo. Questa è la volta buona. La volta buona. E andiamo, è la volta buona. Oh, andiamo! La prima carpa della mattina nel guadino, signori, nel guadino. Ne ho già slamate 2 questa mattina, però si dice non c'è 2 senza 3, ma questa volta non fa per me. E andiamo. Reginotto, bello bello, sano. Ok, adesso lo slamo. È stato un combattimento impegnativo anche per me. Non è enorme, però anche pesci di mole over 10 sicuramente, sarà 11-12 kg, ti fanno sudare, ti fanno impegnare. Come ho detto un secondo fa, il passaggio è pubblico, quindi la gente può tranquillamente girare intorno al lago e ovviamente nei momenti peggiori arriva gente. E niente, avendo il cane, avendo Toby libero, mi devo un po' organizzare, ecco. Sono sicuro che in questi 2 minuti la carpa si è ripresa. Voglio precisare una cosa che ho visto fare da alcuni carpisti, che per me non è proprio il massimo. Di cosa sto parlando? Quando abbiamo il pesce nel retino o anche su un materassino, ho visto tanti che tirano letteralmente la lenza per farla scorrere sotto il pesce. Ma ragazzi, è una cosa sbagliatissima. Mettetevi la lenza sotto il braccio e tirate. Vi taglia. Evitiamo magari di tirare la lenza, proviamo a alzare il pesce e far scorrere con le mani la lenza in modo un po' più delicato, ecco. Ok, stiamo semplicemente più attenti. Che pesce, bellissimo proprio, bellissimo, sano, in forze. Un vero combattente, un vero combattente. Un pesce sano, ha dato il 100% proprio. Un'altra cattura con le ABA, immortalata, per questa bellissima sessione. E andiamo. Bene ragazzi, 2 paroline sul barchino, un attrezzo che ci può veramente aiutare in questo tipo di situazioni.
E non sto parlando semplicemente della calata a lunga distanza, sto parlando proprio della precisione che porta il barchino, insomma, calare esca e pastura in un colpo solo è veramente il top. Adesso in questo caso non sto andando troppo lontano, circa 95-100 metri. Quest'oggi la sveglia è suonata tardi per Andrea del Team FS. Sì, stanotte notte di fuoco. Notte di fuoco, dopo aver recuperato 3 pesci, ho fatto sulle 3 canne e mi sono andato a riposare. Sì, non aveva voluto rilanciare. E la mattina si bombarda. La mattina si riparte. La mattina si riparte. Stanotte per Andrea una bella tripletta. Bella regina sui 16-17 kg. Stamattina mi sono svegliato con calma e tanto stanotte avevo già dato. E adesso ricalo e vediamo di fare un pesce prima di andare a casa. Innescato le aba, un minimo di neve. Ora andiamo a calare. Che dire ragazzi, magico Engler Park, un posto che ci sta veramente regalando parecchie catture. Sapevamo che se avevi il branco sotto era veramente una partenza dietro l'altra, però così, cioè da urlo, contando Sì. la pioggia. Sapevamo, almeno sapevo dentro di me di fare una bella sessione, ma così insomma è uscita pure l'over 20, siamo a novembre, 5 gradi di minima, abbiamo beccato pure la pioggia. Sì, Insomma, soddisfacente. il pesce è uscito, per ora sta uscendo, Ah, sì? quindi soddisfattissimi. Doppia soddisfazione per le ABA. Sì, subito ha pagato instant, contando che comunque anche io ho calato le canne tardi, verso le 9 di sera, alle 2:30 le avevo tutte e tre su. Cioè, già la prima notte, io sono entrato in pesca al pomeriggio, lui verso sera. Già la prima notte avevamo già fatto 3 pesci a testa, praticamente tutte e 6 le canne erano partite. Sì, E quindi la prima notte già lui non stava più pescando perché tutte le partenze che aveva fatto le aveva tirate su Sì, e le aveva lasciate su. sì, voglio aprire anche una piccola parentesi, c'era anche Toby, pioveva. Soddisfatto, mi sono sentito subito soddisfatto perché le ABA hanno pagato subito, quindi non mi sono sentito di ricalare. Allora, uno arriva alla sera, cala, prima di andare a letto già fa 3 partenze, tutte le canne sul pod partono. Uno ci sta che poi pioveva, c'era Toby, Sì, che si tranquillizzi un attimo. Poi la mattina ci siamo svegliati, abbiamo iniziato a bombardare e sono arrivati subito i pesci. Appena abbiamo buttato delle aba fresche in acqua, sono arrivate tutte da questa parte di lago. è stato veramente soddisfacente vedere una pallina creata da noi rispondere così bene, perché ha risposto subito, contando insomma la piccola pastura che abbiamo fatto anche a base di pellet e un liquido insomma che stiamo lavorando top secret, che sveleremo più avanti. Ha pagato molto bene. Il barchino sicuramente è stato dalla nostra parte perché ci aiuta a concentrare, diciamo, la pastura anche a una distanza relativamente importante, che possono essere come questi 100 metri. Io ho variato un po' dai 115 ai 95. Sì, insomma, e una canna sulla punta. le misure sono queste, Sì. in questa posizione escono tantissimi pesci anche a queste misure qua, senza andare chissà dove. Assolutamente. E il barchino appunto dà una grossa mano, pasturando con solo boilers, riesce a fare, quando vai a scaricare riesce a fare proprio
una bella pastura concentrata in pochissimi metri quadrati, dove a forza di catturare poi continuiamo a calare nei soliti punti. Di conseguenza, dopo tante calate che uno fa nel solito punto, si crea un letto di pastura sotto, che magari le nostre palline da pastura, le ABA, durano relativamente poco, ma comunque a forza di calare palline ogni tot nelle fasce giornaliere si crea un letto, e poi sono palline che lavorano fin da subito, e le carpe erano già lì. Ogni volta che calavamo le carpe erano già lì. Appena sentivano pastura fresca si fiondavano in mezzo alle nostre ABA, quindi vuol dire anche che un processo di frenesia alimentare ha funzionato benissimo, le dosi sono perfette, sono giuste e la pallina ha lavorato. Sì, un complesso di vitamine e proteine che funziona bene, siamo molto soddisfatti. Userei anche una piccola finestrella sempre per le ABA, soddisfatti anche perché abbiamo fatto le palline da innesco, le hardhook bait, le pop-up, le bilanciate, le dumbbell, e abbiamo preso con tutte. Qualsiasi cosa buttavamo giù di ABA usciva, cioè il pesce usciva, e quindi è stato anche molto divertente giocare con le presentazioni, fare una canna bilanciata, una canna a 1 milione di neve, e i risultati sono stati davvero eccellenti su tutte le presentazioni. Soddisfazione altissima. Oggi comunque le partenze, cioè, non sono per niente mancate, tanto che di solito si dice ricala subito la canna perché ce l'hai sotto. Direi che oggi ce la siamo presa comunque molto con calma e ci siamo comunque divertiti. Lo scopo era testare le ABA fuori regione, possiamo dire, e siamo riusciti nell'intento. Sessione non è ancora finita, vediamo che magari riesco a prendere una over anche io. Le dita sono sempre incrociate e le canne sempre ben posizionate, circa ogni 6-7 ore, se non parte, rinfresco la pastura, faccio una nuova calata e niente. C'è da dire che per adesso sono state poche le volte in cui ho fatto una nuova infatti, calata. non Però capita, cioè non è ancora capitato praticamente. sì, una cosa che mi sento di dire di questo posto è che, come la volta scorsa, non c'è stata proprio una vera ricerca dello spot, del punto di passaggio. Diciamo che qui il fondale sembra un po' più o meno tutto regolare, c'ha diversi piccoli plateau, ma direi che il pesce sta mangiando un po' dappertutto, su un fondale più profondo, su un piccolo scalino, nel sottoriva. Sì, vicino alla rete, vicino, cioè in centro lago. Sta mangiando un po' ovunque, vuol dire che c'è attività, che il pesce è sano, ha fame, e è sicuramente un buon segno. Sì, siamo soddisfatti anche della postazione e per adesso della riuscita della sessione, mi viene da dire, quindi molto bene. Sta andando comunque? Ah, là sta andando? Ma che posizione da gaio che c'ha questo qua. Niente ragazzi, subito, appena mettiamo ABA fresca in acqua, arriva il pesce. La pastura fresca. Sente le ABA e vengono subito. Che poi è stata la ripresa che abbiamo filmato poco fa. Sì.
2 pesciotti per il signorotto, andiamo! Vi facciamo vedere così, sono 2 reginotte arrabbiatissime, sui 7 kg, 6 kg. In salute anche, una bella bocca queste. A me piacciono un po' tutti i tipi di pesca, ma soprattutto questa qua col barchino mi trovo molto bene. Perché col barchino riusciamo a essere molto più precisi, sia in pasturazione sia in calata. Magari riusciamo a raggiungere distanze che a lancio non riusciremo. Sicuramente fare una sessione di 3-4 giorni a lancio a lunghe distanze, pasturandoci con lo spomb, tanti chili di boil, tanti chili di pastura, sono sessioni con tante difficoltà, difficili, e in questo caso un barchino ci aiuta molto. Siamo precisi con la pasturazione, siamo precisi con la calata, cagliamo sempre nei soliti punti, pasturiamo sempre nei soliti punti. Quindi in questo caso una pesca col barchino, dopo 3-4 giorni che peschiamo negli stessi spot, fa sì che dopo 3, 4, 5 calate abbiamo un bel fondo di pastura sotto. Quindi più catturiamo, più cagliamo, più pasturiamo. Ed è una cosa che a lungo termine, nelle sessioni lunghe, vediamo molto la differenza. Magari il primo giorno, i primi 2 giorni vediamo qualche partenza in meno, poi dopo 2-3 giorni che continuiamo a prendere sugli stessi spot, che continuiamo a pasturare, le carpe iniziano a partire davvero numerose. Siamo portati dietro un bel po' di aba, un po' di mix, inneschi generosi e stanno uscendo tanti pesci. Anche l'anno scorso il periodo era circa questo e sembra che il periodo sia buono qua all'Engler, questo qua di autunnale, soprattutto qua in queste postazioni qua verso il centro lago vicino alla rete, questo qua sembra davvero un periodo buono. Ci siamo divertiti tanto e continuiamo così. Sta andando tutto a te. Ragazzi, è partita la canna con cui ho preso l'over 20. Chissà cosa ci riserverà l'Engler Park nelle ultime ore di pesca. Abbiamo visto che anche pesci da 10 kg, 9 kg sono davvero tanto combattivi, quindi sarà una sorpresa fino all'ultimo secondo. Partita la canna più corta, che c'ho qua dalla seconda boa, tutta a sinistra. Ci siamo ragazzi, un'altra reginotta, rilasciamola subito, in salute, sana, andiamo a rilascio dai. Oh, la mia scimmietta! No! Ho in mezzo alle frasche pure. Partita missile, la canna che avevo appena ricalato. Sicuramente i pesci erano già lì. Li ho ricalato praticamente sopra e in pochissimo tempo ha sentito l'aroma delle aba ed è andata subito a mangiare. Sicuramente la pastura fresca influisce, perché appena ricali poi vanno a mangiare, quindi per diversi fattori sicuramente appena uno va a ricalare la pastura fresca il pesce viene incuriosito. Adesso non l'abbiamo ancora visto, sembra che si muova abbastanza veloce, però sembra pesantissimo. Ok, specchiona, non sembra gigantesca, ma Vai. Che sfiga, non siamo in chiave. ragazzi, su questa canna avevo
un altro innesco per vedere anche la differenza tra ABA e altri inneschi nello stesso spot. Appena cambio esca e metto le ABA, guardate che pescione che è venuto fuori. Guardate che pesce, ragazzi. È arrabbiatissimo, però questo merita. 16. 17 e mezzo, 17,3. Che specchiona che è venuta fuori oggi. Pesce fantastico, gran colori, bello orologio, un po' meno di 20 kg, uno spettacolo. Io c'ho ancora la canna su, dalla specchiona, stavo iniziando a ricalare, è partita missile, la canna più corta, marginal, qui in ansa. Appunto siamo in ansia, ci sono delle gnaie, siamo disturbati da tantissimi ostacoli. Vediamo se riusciamo a portarla a Guadino e vediamo di che pesce si tratta. Speriamo sia grossa. Un altro bel pesciotto. Siamo vicini alla conclusione di questa sessione, ma i pesci non mancano. Rispondono decisamente bene con le ABA. La carpa dei saluti, mi sa. Ah, come brucia così prima di andare a casa. È slamata. Ah, come brucia. Niente da fare. Ci siamo ragazzi, ci siamo, pescata top. Avevo tantissima nostalgia di Angler Park e non sapevo perché, dato che ci siamo venuti solo una volta, ma volevo tornarci a tutti i costi il prima possibile. Avevo l'ansia di tornarci, proprio le farfalle nello stomaco, e mi è capitato davvero poche volte in questi anni di pesca. Non sapevo perché di questa nostalgia. Vengo qua all'angler, inizio a pescare, iniziano a uscire pesci a nastro proprio e mi è venuto in mente, insomma, sono riuscito a darmi una risposta. Questo lago qua è magnifico, a me piace tantissimo, nasconde tanti bei pesci, è un lago abbastanza grande, quindi uno ha diversi spot dove calare, può un attimo giocarsela, divertirsi, non c'ha i soliti spot dove pescare. Si può usare il barchino, abbiamo speso soldi per un barchino e vogliamo usarlo, e questo è davvero un bel posto per usarlo, per provarlo, per provare la pesca, per allenarsi alla pesca col barchino. Soddisfattissimo sia per come è andata la pescata, che sapevo dentro di me che l'angler ci regalava dei bei pesci, ma non così tanti, così belli, e quindi davvero felicissimo. In più pescata con le ABA, con le nostre palline, ed è stata davvero fantastica. Hanno risposto benissimo, abbiamo preso tantissimi pesci, e meglio di così penso che non poteva andare. Condizioni climatiche per niente facili, perché comunque c'era vento, c'era freddo, c'era la pioggia e di notte andavano a 5 gradi le minime. Quindi una sessione di novembre per niente facile, ma l'autunno abbiamo visto che sa dare le sue emozioni anche nel carp fishing. Ci siamo divertiti tanto e purtroppo, come tutte le cose belle, finiscono. Vero, direi che non ci rimane che darvi appuntamento a un nuovo video. Direi che è tutto dall'angler. Sì, dalle ABA. Niente, ci vediamo sempre qui
sempre nuovi spot, sempre con nuove carpe, nuove esche. Nuove esche. Al Un prossimo saluto. video. Ciao.